grande privilegio ritornare qua e stare con voi e vedere tante cose che Dio ha fatto in questo periodo di 4 mesi. E tante volte pensiamo, già sono passati 4 mesi, già è passato quasi un anno. Metà anno se n'è andato e sappiamo che tutto è sotto controllo di Dio. Non capisco finora o perché, ma non serve capire, serve capire che Dio è nel controllo e ci sta guidando. E perciò prezioso in questo momento è vedere questo. Riccardo, quando sei pronto? Ok? Va bene. Possiamo aprire le nostre Bibbie in Isaia 63. Quando comincia a avere un periodo difficile nella nostra vita, anche delle sconfitte o un po' di tristezza, è interessante che c'è un brano qua che mi piace tantissimo e questa settimana abbiamo letto e mi sono ricordato della nostra vita, della nostra storia, il senso del ricordare. Isaia 63, versetto numero 7. Io voglio ricordare le bontà del Signore, le lodi del Signore, considerando tutto quello che il Signore ci ha elargito. Ricorderò il gran bene che ha fatto alla casa di Israele, secondo la sua misericordia e secondo l'abbondanza della sua bontà. Versetto 8. Ele aveva detto, certo, essi sono il mio popolo, i figli che non mi inganneranno. Fu il loro Salvatore. Prezioso vedere questo sguardo del Signore verso di noi. Siamo il suo popolo, siamo la sua gente. Lui ci ha donato un figlio e questo figlio ci ha dato la vita. Perciò l'inizio di questo brano dice, io voglio ricordare le bontà del Signore, le lodi del Signore. Tante volte noi pensiamo, ma perché una domenica, perché un culto, perché andare in chiesa? Perché se noi non ricordiamo le bontà, non ricordiamo la grazia, l'amore di Dio, noi cominciamo a perdere la gioia della nostra salvezza, noi stiamo perdendo la gioia dell'allegria con il Signore. Quanti credenti noi troviamo che sono tristi, sentono una voglia di vivere una lode e adorazione al Signore, perché stanno perdendo il ricordare. E è prezioso ricordare, è prezioso vedere tutto quello che il Signore ha già fatto nella nostra storia. E noi non possiamo mettere sopra qualche problema, sopra il grande amore di Dio, questa grazia di Dio. Perciò noi siamo qua questa domenica per ricordare la grande bontà e il grande amore, perché noi siamo il popolo, noi siamo figli e noi abbiamo un Salvatore e abbiamo Cristo Gesù. E quando noi ricordiamo di questo, la nostra bocca deve si riempire di gioia e di allegria per adorare questo Dio. La gratitudine è ricordare la bontà del Signore. Perciò questo culto è perché noi possiamo ricordare, adorare, manifestare il nostro amore a Lui. E che noi possiamo ricordare o quanto bene il Signore já fatto per noi. Ti ricordi? Non posso dire adesso ti saluta, dá un abbraccio, condivide con tuo fratello, con la tua sorella, ma che noi possiamo parlare con il nostro cuore. Io mi ricordo la bontà del Signore in quel giorno, in quel periodo, in quel momento. Io mi ricordo la grazia, l'amore di Dio che ha colpito il mio cuore. Perciò io sono qua per adorare a quello che sempre mi ha salvato. Chiudi i tuoi occhi, preghiamo. Questo Dio che è santo, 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 ci ha salvato. Nonostante che io ero un peccatore, questo Dio santo, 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 ha avuto bontà verso di me, ha avuto misericordia verso di me, ha avuto grazia. Ha avuto un sguardo su di me che era prezioso e è prezioso ancora. Avere la gratitudine a Dio è prezioso, un cuore grato.
un cuore che non inganna il Signore. E noi vogliamo oggi in questo culto cantare, adorare e conoscere un po' della parola del Signore in modo che noi possiamo essere più simili a Cristo. Noi vogliamo iniziare questo culto adesso cantando e ricordando tutte le meraviglie che il Signore ha già fatto nella mia vita. Dio è santo, io sono un peccatore e Dio nella sua santità mi ha amato e ha manifestato la bontà e io mi ricordo. Grazie Padre, grazie perché possiamo adesso con la gioia in ricordare tante belle cose che tu hai fatto per me e con questa gioia noi vogliamo esprimere o quanto ti amiamo perché tu sei qui, tu sei in mezzo a noi, tu sei con noi, tu sei con noi e nessuno impedisce che tu venga a darci un abbraccio e noi possiamo sentire la tua presenza, il tuo abbraccio, il tuo sguardo. Grazie Padre, nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen. Cantiamo, adoriamo. E che quando mentre tu stai cantando Santo, Santo, Santo Signore, tu cominci a ricordare di tante belle cose che il Signore ha fatto nella tua vita. La tua salute, la tua famiglia, la tua storia, i tuoi genitori, il lavoro, che sei qua con i fratelli. Canta e cominci a ricordare nella tua mente. E è questo Dio Santo, Santo, Santo che noi stiamo adorando adesso. Cantiamo e adoriamo, stiamo in piedi e facciamo questo con gioia al nostro Signore. Alziamo la nostra voce anche con la mascherina, ok? Santo, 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 è Signor, è Signor, è Signor. Allora
In Salmo 99:9 dice così: esaltate il Signore, il nostro Dio, e adorate il suo monte santo, perché il Signore è il nostro Dio, è santo. Gloria a Dio. Noi vogliamo lodare il Signore in ogni tempo. Sono sicura che ognuno di noi è arrivato qui oggi con il cuore, con qualcosa da dire al Signore. Una richiesta, un motivo di adorazione, una parola, un ricordo, come ha detto il pastore prima. Noi vogliamo lodare il Signore, vogliamo ricordare tutte le cose che il Signore ha fatto e farà nelle nostre vite. Amen. E questo è il motivo di lode e di adorazione. Tutte le opere ti benediranno, Signore, e i tuoi fedeli ti benediranno. Parleranno della tua gloria, del tuo regno, e racconteranno la tua potenza. Tu sei qui, il Signore ha creato la tua vita, ti ha dato il soffio, il fiato della vita, e sei invitato a lodare il Signore col cuore. È il nostro Dio.
la nostra forza, la nostra gioia. Il Signore è colui che ci alza tutte le mattine. Io sono sicura, non solo io, a volte neanche io ho voglia di alzare, ma anche tu a volte, no? Apri gli occhi, non ha quel desiderio di alzare dal letto, ma il Signore ci dà forza, ci innalza e ci fa camminare. Amen. Lodiamo il Signore. Questo Dio che è sempre vicino a noi, Dio, Signore misericordioso. La parola di Dio dice in Salmi 145, versetti 8-9, e il Signore è misericordioso e pieno di compassioni, lento all'ira e di gran bontà. Questo è il nostro Dio. Il Signore è buono verso quelli, verso tutti, pieno di compassione per tutte le sue opere. Questo Signore, questo Dio, nostro Padre, grande misericordia, Lui comprende da lontano il nostro pensiero, sa cosa si passa nel nostro cuore, conosce a fondo le nostre vie, ogni passo, poiché la parola ancora non è sulla nostra bocca. Il Signore conosce, è Lui, è il nostro Padre di grazia. Noi possiamo affidarci a Lui, insieme vogliamo fare questa preghiera. Signore, guidaci, guidaci ovunque sia la nostra vita, la nostra mente, il nostro cuore, ma che la Tua guida possa essere sempre il centro, sempre il centro. Preghiamo insieme, cantiamo insieme. Scrutimi
tuo Santo Spirito, Signore, possa venire d'incontro a ogni necessità che è qui presente, Signore, ogni bisogno che possiamo avere nel nostro cuore, Signore, ogni bisogno spirituale, fisico, emozionale, Signore, che possiamo trovare, Signore, riposo, Signore, nella tua parola, Dio, nel tuo nome, Gesù. Amen. Potete accomodarvi? Senza maschera, ok? Di solito sempre preghiamo insieme in questo momento, no? Come non possiamo uscire del nostro posto? Guarda la persona alla tua destra, alla tua sinistra, davanti a te e prega per questa persona. Facciamo questo momento di preghiera in silenzio. Così tu prega per questa persona che è davanti a te, che è alla tua sinistra, che è alla tua destra, oppure dietro a te. Ma preghiamo adesso uno per gli altri. E possiamo stare vivendo questo momento di preghiera anche, come Chiesa, come popolo di Dio. Preghiamo insieme. Nosso Padre, como é precioso viver em comunità uno com gli altri. Ascoltare, parlare e pregare uno per gli altri. Crediamo, Padre, che la preghiera è un desiderio, un sogno tuo che noi possiamo manifestare anche per gli altri. Camminare insieme spiritualmente. E queste persone che stiamo pregando, Padre, che tu benedica. Saggezza e che possa avere sempre più intimità con te, avere una vita integra, piena con te. È una persona che tu hai scelto per portarmi al mio fianco. O quanto è prezioso che non è stata una scelta mia di questa persona intorno a me, ma è stata una scelta tua, e se è tua è più preziosa. È stata scelta tua, in modo che possiamo vivere insieme come il tuo popolo, i tuoi figli. Grazie, Padre, della tua bontà verso i miei fratelli e le mie sorelle. Grazie per il tuo grande amore, nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen? Tutto bene con voi? Più o meno. Questo momento unico, questo momento che tante volte pensiamo che è difficile. E c'era una frase che eu sempre ascoltava in Brasile, e tutto andrà bene. Tante volte eu penso più na scaramanzia che veramente na fede nel Signore. Noi vogliamo veramente scoprire di come camminare bene nel momento difficile della nostra vita, in momenti difficili che viviamo. Vogliamo sicuramente che Dio sia il Signore assoluto di questa storia e che sia nella nostra vita, tramite la nostra vita, di completa integrità a Lui. E hoje eu vorrei camminare con la Chiesa sul senso di camminare insieme uno con gli altri e vedere la gente con gli occhi di Gesù. Io credo che la nostra vita come un cristiano è una vita di trasformazione, altrimenti già eravamo andati in cielo. Perché tu sei qua? Tu già hai pensato perché io rimango qua? Va bene, io sono giovane, sembra che c'è tanto tempo, ma furio ancora qua, 80 e qualcosa anni. Meno, pastore, meno. Ossia, perché siamo ancora qua? Perché se già siamo convertiti, già siamo figli di Dio, già abbiamo lo Spirito Santo e viviamo in questo mondo con virus ancora, Dio ci porta in cielo. Ma c'è qualche obiettivo perché ancora siamo qua? C'è qualche storia perché siamo in questa terra? E è interessante che non siamo qua per noi siamo qua per le altre persone. In modo che le altre persone possano amare Dio, conoscere Dio tramite la nostra vita, la mia vita. Se eu non riesco a capire la mia esistenza in questa terra, io sono una persona ingrata e triste. Perciò quando eu riesco a capire perché ancora eu esisto in questa terra, esiste o senso della gratitudine e della gioia di continuare a manifestare questa gloria do Signore. Nós stiamo perdendo o propósito della nostra esistenza ancora in questa terra. Nós siamo qua perché ancora c'è una missione.
e di portare questo messaggio di bontà, di grazia e dell'amore di Dio agli altri. Altrimenti, se noi non facciamo questo, a che cosa serve essere qua in questa terra? Noi non possiamo stare pensando qua che stiamo per costruire il nostro patrimonio, costruire la nostra storia materiale. Non è per questo, tra poco finisce e quello che tu hai costruito a chi andrà? Perciò io devo stare molto attento per capire il senso della mia esistenza qua. Io devo vedere la gente per cambiare la gente. Non io, ma che Dio usa la mia vita per cambiare la gente. Oggi in questo periodo vediamo tante persone con la tristezza, mancanza di speranza e sono io responsabile di portare questa gioia e speranza a questa gente. Tante volte io comincio a cercare di vedere una persona che per me è difficile e io dico a Gesù e cerco di insegnare a Gesù o modo come Gesù deve coinvolgersi con quella persona, cambiare quella persona. E io voglio essere un maestro di Gesù, eu estou cercando di insegnare Gesù e non è proprio così. È Gesù che deve insegnarmi il modo come eu devo vedere la gente. Perciò io vorrei lavorare questo messaggio qua in certi punti, un modo che eu devo vedere la gente con lo stesso sguardo di Gesù. E Gesù aveva un sguardo per attirare la gente a sé, Gesù aveva un sguardo per guarire la gente, Gesù aveva un sguardo per guardare oltre agli occhi, Gesù aveva un sguardo per guardare la sofferenza e dolore e guarirla, Gesù aveva un sguardo per cercare una relazione di intimità con la gente. Perciò ogni persona che io trovo davanti a me, io devo avere queste 5 caratteristiche. Se io vorrei essere un seguace di Cristo. Oppure eu mi sento più superiore a Cristo. E è su questi punti che vorrei camminare questa mattina. Primo punto, Gesù aveva un sguardo per dare vita nella vita della gente, per attirare la gente a sé. Matteo 9, 9 a 13. A qua. Ok. Matteo 9, 9 a 13. Leggo io. Poi Gesù, partito di là, passando, vide un uomo chiamato Matteo, che sedeva al banco delle imposte e gli disse, cosa Gesù disse? Segui-mi. Ed ele, alzatosi, lo seguì. Mentre Gesù era a tavola in casa, sopraggiunsero molti pubblicani e peccatori e si misero a tavola con Gesù e con i suoi discepoli. I farisei, veduto ciò, dicevano ai suoi discepoli, perché il vostro maestro mangia com i pubblicani e com i peccatori? Ma Gesù, avendoli uditi, disse, non sono i sani che hanno bisogno del medico, ma i malati. Ora, andate e imparate che cosa significa. Voglio misericordia e non sacrificio. Perché io non sono venuto a chiamare dei giusti, ma dei peccatori. Qual è la persona che Gesù stava guardando in quel momento? Tanti, ma c'era una persona speciale. Chi era questo personaggio? Era anche loro, ma Gesù ha avuto un sguardo su una persona e ha attirato questa persona a sé e questa persona è diventata un suo discepolo. Matteo. Quanto è prezioso vedere il senso della sociabilità di Gesù. Gesù era un personaggio che voleva camminare insieme alla gente. Tu puoi vedere che Gesù non era quello che si nascondeva dalla gente, voleva stare con la gente. Tu puoi dire, ma Gesù anche andava in montagna a pregare? Sì, c'erano dei momenti che lui si nascondeva per pregare, intimità con il Padre, la preghiera, un grido con il Padre, e era prezioso, ma la vita, la caratteristica della vita di Gesù è camminare con il popolo, essere vita nella vita. Perciò sempre in mezzo alla gente e con la gente. E è interessante che conoscere gli occhi di Gesù, lo sguardo di Gesù, era per attirare la gente a se stesso. Pensiamo nella nostra vita. Il mio modo di camminare con la gente è per attirare la gente
o per allontanare la gente. E o meu modo dentro del mio palazzo dove io abito, nella ditta dove io lavoro, nella scuola dove io studio, le persone vengono da me o io spingo la gente? Come io sono con le persone? Non importa la storia di Matteo. Matteo non aveva una bella storia per quel popolo. Perciò che era considerato un pubblicano e un peccatore. Matteo non aveva una bella storia, ma non importa il passato di Matteo, come non importa la storia delle altre persone che hanno trovato Gesù. Gesù non stava guardando la storia di Matteo, sapeva che era difficile, ma Gesù stava vedendo in Matteo un'opportunità di portare Matteo a camminare con lui. Se eu vorrei essere e continuare la mia missione in questa terra, eu devo vedere che ogni persona che i miei occhi vedono è un'opportunità di attirare a me. Matteo era un peccatore. I religiosi hanno abbandonato Matteo. Quando noi troviamo un peccatore che ha fatto delle cose più assurde, io attiro o io spingo? Lo sguardo mio è come di Gesù? O il mio sguardo è quello che penso io? Tante volte io creo la mia identità come una persona giusta, corretta e che comincia a inserire questa caratteristica verso la società. E non può! Io devo adattarmi a quello che Gesù mi ha insegnato. E Gesù vede i peccatori e che cosa fa? Attira. Dove tu abiti? Nel quartiere dove tu abiti? Quali sono le persone che non hanno una buona fama? Tu já hai pensato di andare da quella persona e prendere un caffè al bar? Tu já hai pensato di cominciare a avere un'amicizia con quella persona? E mangiare una picanha con quella persona? Tu já hai pensato di cominciare a creare con quella persona un'amicizia? La gente soffre, il mondo è nel peccato, la gente è ammalata. E noi non siamo venuti per i sani, ma per i peccatori. Noi non siamo convertiti per stare con i sani, ma con i peccatori. Perciò la gente che la società esclude, anche i religiosi hanno esclusi, è questa gente che ha un'opportunità che devo manifestare la bontà e la grazia del Signore. Gesù voleva attirare la gente per stare vicino a Lui. Quante persone tu hai attirato a te in questo periodo? Quante persone tu hai creato di amicizia in questo periodo? Quanti contatti con non credenti tu hai avuto in questo periodo? Non hai bisogno di alzare la mano, non serve. Quanti anni tu abiti a Treviso? Quanti amici non credenti tu ce l'hai come amicizia propria e tu vai a casa loro? Quanti amici non credenti tu porti a casa tua? Quanti? E qual la dimostrazione visibile e chiara di come sta la mia vita, nel proposito della mia esistenza in questa terra, della mia missione? E non c'è scusa. Questa settimana stavo parlando con 2 o 3 persone, não, un po' di più. E ho detto a loro, quelle mensagine che noi pastori stiamo inviando ogni giorno, voi ascoltate? 4 o 5 hanno detto, pastore, non sempre. Voi inviate ai vostri amici non credenti? No. Lunedì pastore Mari mi chiama verso le 10, alle 11 di mattina e dice, pastore Caio, eu devo parlare 2 cose con te, una meravigliosa e stupenda, l'altra non tanto bella. Da dove eu inizio? Cominciamo con questa bella e stupenda. Settimana scorsa a Verona sono andati 4 persone, 2 in chiesa e 2 in un gruppo di studio biblico, perché stavano ascoltando che cosa? I messaggini che i pastori inviano ogni giorno. Loro non sono credenti ai nostri occhi, ma loro hanno ascoltato quei messaggi, hanno cominciato a aprire il cuore e hanno cercato qualcosa in più.
Che opportunità di evangelizzazione. Io ho detto a questo gruppo che io parlavo, carissimi, tu non hai bisogno di vedere lo sguardo della gente che tu stai inviando messaggino, perché tanta gente hai vergogna di parlare, o c'è un italiano ancora non molto corretto, ma invia questi messaggini ai vostri amici. E sono messaggi preziosi che possono portare una pace nel cuore, una trasformazione. Che opportunità di attirare la gente a sé. Abbiamo visto 4 persone a Verona. Quanto noi possiamo fare? Sì o no? Togliete per favore questa mascherina e mi dite sì o no? Sì o no? Che opportunità di attirare la gente! E non posso qua cominciare a giudicare, a dire questo merita, questo non merita. Tutti hanno bisogno di sentire questa parola di grazia. Ogni persona che ho davanti è un regalo di Dio che eu devo attirare a me e attirare a Gesù. Soprattutto quelli che soffrono, e tutti soffrono. Questo periodo, quando abbiamo scoperto questo Covid-19, in Brasília ho preso una decisione. Ovunque io vada, sia una farmacia, sia un supermercato, sia un luogo, io parlerò con la gente. Che esperienza bellissima! Ieri sono andato al panificio a comprare pane. Come c'era tanta pioggia, sono rimasto là più o meno 10-15 minuti parlando con la persona che era davanti a me. Perché la gente è con il cuore aperto in questo momento. E noi stiamo perdendo l'opportunità di parlare. Io sono qui perché c'è una parola di amore e di grazia di Cristo Gesù. Qual è la difficoltà di dire come stai in questo periodo? E la gente comincia a dire molto difficile. Non ho perso il lavoro per poco. Molto difficile. E la gente comincia a parlare. E tu comincia a parlare. Sono rimasto lá un bel tempo parlando com quella persona. Come è stato prezioso. E sicuramente quando eu ritorno, quella persona si ricorderà e questo contatto comincia a creare un contatto più avanti. E è questo che Dio vuole fare con noi. È creare di amicizia, creare di collegamenti con la gente per parlare di questa grazia. Gesù voleva attirare, non importa chi era la storia. Io amo questa gente, queste persone, io sono venuto per salvare. E noi siamo in questa terra ancora per salvare. Se tu non sei qua con questa missione, puoi arrivare adesso dopo il culto e dire: Gesù, come non sto facendo la missione, puoi portarmi in cielo. Facciamo questo patto? Misericordia? Facciamo questo patto? Se io non comincio a adempiere la missione di Gesù, sto qua per fare niente. Portami in cielo. Noi stiamo qua per una missione. E dobbiamo fare. E dobbiamo fare. Stiamo qua per una missione, non nella teoria. E dobbiamo fare. Secondo punto. E quello che ho detto prima. La gente oggi ha bisogno di essere amata. La gente oggi sono ammalati. Secondo punto, lo sguardo di Gesù era per che cosa? Prendere cura della gente. Lo sguardo di Gesù era per attirare. Lo sguardo di Gesù era per prendere cura. Matteo 15:32, Gesù, chiamate a sé i suoi discepoli, disse: Io ho pietà di questa folla, perché già da 3 giorni sta con me e non ha da mangiare, non voglio rimandargli digiuni affinché non vengano meno per strada. Lo sguardo di Gesù non era per giudicare la gente, ma per vedere le malattie della gente e portare la guarigione. Lo sguardo di Gesù era per vedere la sofferenza della gente e portare questa gente a se stesso e prendere cura. E adesso tu mi dirai: pastore, questo passo è un po' più difficile. Perché non basta tirare la gente a prendere un caffè al bar con la gente. Non basta soltanto avere una chiacchierata con quella persona al panificio. Non basta avere una chiacchierata con il mio amico di lavoro. E devo sapere che devo prendere cura di quella persona. Perché quello che cosa succederà? Al tuo lavoro, tu cominci a dire: come è andata il weekend?
Domani tu arrivi al tuo lavoro, tu hai imparato, oh, pastore mi ha detto questo, ok, cominci a fare questo esercizio. Arriva al tuo lavoro, come è andato il tuo weekend? E lui ti dirà, bene. E tu farai uno sguardo negli occhi. Bene. Sa, mio collega, mio amico, non tanto bene. Estou com um problema a casa. Meu filho é così, la mia moglie, mio marito. E lui comincia a parlare. Lei comincia a parlare. E adesso eu devo prendere cura di questa persona. Adesso eu devo sapere che io sono responsabile per quello che quella persona ha detto. Io non sto bene. Adesso comincia a prendere cura. Non basta attirare a sé. Eu devo avere tempo per stare con quella persona. E come tu sei un bravo lavoratore, in quel momento è finito il tuo momento di pausa al caffè, tu ritorni al tuo lavoro e devi lavorare. Quando finisce il tuo lavoro, alle ore 17, alle ore 18, alle ore 19, tu dirai, possiamo parlarci un po' di più? Io vorrei pregare per te e con te. E nell'altro giorno tu dirai, come è andato oggi? E nell'altro giorno tu continuerai a camminare. Perciò tu devi prendere cura di quella persona. E adesso questo esercizio si diventa più difficile. Lo sguardo di Gesù era questo. Perché Gesù vedeva la situazione, ma voleva portare quella persona a se stesso, ma per prendere cura. Per dare una soluzione, una risposta. In questo momento la folla era lì e Gesù sapeva che nel loro cuore aveva un desiderio. E se aveva un desiderio, Gesù sapeva che lui era il responsabile di soddisfare quello desiderio, quello che mancava in quella gente. Gesù, in quel conforto, si poteva dire, ce l'ho oggi una partita di calcio, devo vedere la mia squadra. Não, eu devo pranzare a casa di famiglia, adesso non posso. Oggi ho un impegno con l'altra storia, con la chiesa là. Ma Gesù non ha fatto questo. Ha dato tempo dove doveva investire il suo tempo per prendere cura della gente. Quando vediamo na folla un gruppo, una persona, noi sappiamo che c'è sofferenza. Nessuno sta bene. C'è sofferenza. Perciò le persone intorno a noi hanno fame di vita, hanno fame di pace, hanno fame di speranza, hanno fame di rapporto, di amicizia, hanno fame di sicurezza, hanno fame di fiducia in qualcuno, hanno fame. E noi che cosa stiamo facendo? Che cosa noi stiamo dando a questa gente com fame? Gesù ha dato pane e pesce. Gesù ha preso cura. Ma le persone che tu cominci a tirare a te stesso hanno fame. Hanno fame. E sono io a dare qualcosa che possa dare la risposta. Essere vita nella vita è cominciare a camminare insieme e portare vita a quella persona. Tu puoi dire che questa risposta, io sono qui. E sì, tu sei qui. E la risposta a questa fame sei tu. La risposta a questa fame di tuo collega di lavoro, ai tuoi vicini di casa, di tuo collega di scuola, sei tu. Non c'è l'altro. Pastore, ma tu puoi venire qua un giorno a parlare con mio amico? No, sei tu. Sei tu. O tu pensa alla casa che tu stai lavorando in quella ditta? O tu pensa che è la casa che tu abiti in quel palazzo? Sei tu. Noi dobbiamo essere vita nella vita e non morte nella morte. Una delle cose che mi colpisce di più è sentire i suicidi delle gente che hanno tolto la vita. In questo periodo ho sentito tante notizie di questo. E dove è la Chiesa di Dio? Nel conforto? Dove è la Chiesa di Dio? Nella passività? Quanti amici noi già abbiamo perso? Perché non siamo stati vita nella vita. Può darsi siamo stati morti in quella morte che già esisteva. Vita nella vita è portare guarigione, attirare a sé e cominciare a prendere cura di quella persona. Terzo punto. Numero 3. Vedere oltre agli occhi. Giovanni 8, 3 a 11.
Allora gli scribi e farisei li condussero una donna colta in adulterio. E fatela stare in mezzo, gli dissero: Maestro, questa donna è stata colta in flagrante adulterio. Or Mosè nella legge ci ha comandato di lapidare tale donna. Tu, che ne dici? Dicevano questo per metterla alla prova, per poterla accusare. Ma Gesù, chinato-se, si mise a scrivere com o dito in terra. E siccome continuava a interrogarlo, ele, alzato il capo, disse a loro: Chi di voi è senza peccato, scali per primo la pietra contro di lei. E chinato-se di nuovo scriveva in terra. Essi, udito ciò e accusati della loro coscienza, uscirono a uno e cominciando dai più vecchi fino agli ultimi, e Gesù fu lasciato solo con la donna che stava in mezzo. Gesù, alzatosi e non vedendo altri che la donna, gli disse: Donna, dove sono quei tuoi accusatori? Nessuno ti ha condannata? Ela rispose: Nessuno, Signore. E Gesù lhe rispose, e Gesù le disse: Neppure io ti condanno. Va e non peccare più. Gesù guardava oltre gli occhi. Tu mi dirai: che cosa è questo, pastore? Gesù guardava l'anima. Gesù guardava nel profondo dell'anima della persona. Gesù guardava nel cuore. Gesù andava oltre. E devo sapere che la gente che è davanti a me, eu non devo guardare quello che i miei occhi vedono, neanche quello che i miei orecchi hanno sentito di quella persona. Quella donna aveva sbagliato? Sì o no? Sì. Aveva sbagliato. Era grande la sua colpa? Sì, era grande la sua colpa. Nella legge meritava essere lapidata? Sì. Cosa poteva fare con quella donna? Dare vita o ucciderla? Lo sguardo di Gesù era nella anima, nel cuore, per dare vita. Lo sguardo della gente è quello che si vede, quello che si ascolta. Anch'io la ucciderò. Lo sguardo di Gesù va oltre. Perciò un sguardo di Gesù è per attirare la gente. Lo sguardo di Gesù è per prendere cura della gente. Lo sguardo di Gesù è per penetrare nel profondo del cuore della gente senza giudicare. Perciò che all'inizio del messaggio ho detto: noi cristiani religiosi siamo bravi di insegnare Gesù come si fa con una persona che ha sbagliato. Gesù è Lui che mi insegna a camminare con la gente che ha sbagliato. Gesù mi insegna questo. Perciò lo sguardo di vita nella vita di Gesù è dare a quella donna una nuova opportunità di vita. Gesù guarda oltre e cerca di dare a questa donna una nuova vita, una nuova speranza. Perciò che Gesù era molto più duro con quello che sapevano che cosa dovevano fare e non facevano. Ma quando c'era qualcuno che soffriva, quando c'era qualcuno che era malato, quando c'era qualcuno che era senza speranza, lo sguardo di Gesù era naquela anima, in quello cuore. È questo sguardo di Gesù che noi dobbiamo vedere la gente. Perciò prima io ho detto a te, che è la persona che ha una cattiva fama vicino a casa tua. Guarda oltre ai tuoi occhi e vedi quella gente come speranza di trasformazione. Vedi quella persona come una speranza di trasformazione. Quella persona è preziosa per Dio e Dio vuole usare la tua vita per trasformare quella persona. Quanto è prezioso vedere la gente quando è trasformata. Quante persone sbagliano, distruggono la propria vita con la droga, com álcool, sucesso, pornografia. Quanta gente. Avete sentito quello che è successo con due ragazzini a Toscana, non mi ricordo dove, Lazio, Toscana, questa settimana, no, in Umbria, no? Triste, due ragazzini. Qualcuno è andato di là per distruggere. E la chiesa dov'era? Due ragazzini con la droga, morti. E la chiesa dov'era? Passiva, nel silenzio. Non è.
Noi dobbiamo essere più attivi, proattivi nelle azioni verso questa situazione che succede oggi. Noi dobbiamo guardare oltre e vedere in loro una speranza di trasformazione e essere più presenti. La Chiesa è l'unico luogo di vita. Non esiste nessuna organizzazione che può dar vita a una persona se non è la Chiesa di Dio. È perciò la nostra esistenza. Sei tu. Siamo noi come Chiesa per dare vita nella vita. È dare opportunità a questa persona. Se arriva una persona qua che la società oggi já está abbandonando, che cosa fa la Chiesa? Allo stesso modo. Perché lui, lei, pastori, dobbiamo stare attenti. Dove è il potere di Dio? E è di là che io devo avere un sguardo di trasformazione e cercare di vedere quella persona una opportunità di trasformazione. Vita nella vita. La Chiesa non è per giudicare a nessuno. Nessuno. Io non vedo nella Bibbia una virgola, un punto qualsiasi che la Chiesa è stata chiamata a essere giudice. La Chiesa è per amare. E per peccatori, più peccatori che esistono. E sono più bravo peccatori che esiste. Perciò che Paolo diceva questo. Paolo, ma noi vogliamo salire sul gradino del giudizio e abbandonare quella gente e fare con quello che i religiosi volevano fare con quella donna. Prendiamo le pietre e adesso possiamo lanciare e abbandonare e uccidere questa donna. Chi non ha peccato, prima pietra, comincia. O tu ti senti più santo di quella donna? Noi non siamo più santi di nessuno. Noi dobbiamo cercare la santità e siamo santi e separati per Dio. Ma noi non siamo superiori a nessuno. Noi siamo qua per servire a tutti. Vita nella vita e portare trasformazioni o guardare oltre i nostri occhi per trasformare quella persona nella potenza di Cristo. Quei due ragazzini dell'Umbria non potevano morire. Le persone che arrivano qua con le caratteristiche che ai nostri occhi non sono giuste non possono morire. La Chiesa è per amare, abbracciare, sì. La Chiesa è per sostenere e appoggiare. Ma come Gesù ha detto, va e non entrare nella morte più. Va e non peccare più. Perché il peccato produce morte. Non può continuare a peccare per la propria vita di morte, ma continuare a camminare con una liberazione e avere una vita nuova in Cristo. Amém, Chiesa? Número 4. Guardare la sofferenza e i dolori. Luca 13, 10 a 14. Jesus estava ensinando no sábado em uma sinagoga. Jesus estava ensinando em uma sinagoga. Ecco, una donna che da 18 anni aveva un spirito che la rendeva inferma ed era tutta curva e assolutamente incapace di raddrizzarsi. Gesù, vedutala, la chiamò a sé e le disse: Donna, tu sei liberata dalla tua infermità. Pose le mani su di lei e nello stesso momento ela fu raddrizzata e glorificava Dio. Ora, il capo della sinagoga, indignato che Gesù avesse fatto una guarigione di sabato, disse alla folla: ci sono 6 giorni nei quali si deve lavorare. Venite dunque in quelli a farvi guarire e non nel giorno di sabato. Cosa succede qua? Noi dobbiamo guardare la sofferenza e i dolori. C'è un'espressione italiana che mi piace tantissimo. Prosciutto sugli, la nostra tradizione, la nostra storia tante volte, i nostri concetti umani sono i prosciutti che non vogliono vedere i dolori e la sofferenza della gente. Tante volte esiste il giudizio per non vedere i dolori. Tante volte sono le regole che noi creiamo per non vedere i dolori. Sabato, non si può guarire. La Chiesa c'è questa legge, non si può fare. E la gente è ammalata. La Chiesa c'è questa tradizione e noi non possiamo infringere la tradizione. E dove è la vita?
vita nella vita è guardare i dolori. La vita guarita è più importante delle regole umane. La guarigione di una persona è molto importante delle regole che noi creiamo in noi stessi. Noi siamo stati chiamati per vedere la sofferenza della gente e togliere tanti preconcetti che abbiamo creato nella nostra vita. E questi preconcetti sono delle nostre regole. E noi cominciamo a dare degli timbri alla gente. Sono le nostre regole. Ma Gesù, quando vide quella donna da 18 anni che era inferma, ha avuto un sguardo nei suoi dolori per guarire. Quando io sono libero di tutte queste tradizioni e preconcetti, io guardo la gente, io vedo i dolori della gente, io vedo la sofferenza della gente e adesso mi coinvolgo con la gente per guarirla. Quando tu vedi una persona, tu riesci a vedere outra. Quando tu vedi una persona, tu riesci a vedere la sofferenza di quella persona, i dolori di quella persona. Interessante che Pietro e Giovanni hanno fatto lo stesso. Non ho soldi, non ho niente di euro, neanche di lira. Ma nel nome di Gesù, alzati. Non ho oro neanche argento, alzati. Guarisci. E era davanti alla porta del tempio. Loro hanno fatto. La Chiesa di Dio è stata chiamata a vedere la sofferenza delle persone e guarire. Non importa la storia di questa persona, aveva bisogno di guarigione. Noi viviamo in un mondo con le belle idee. Noi abbiamo in un mondo con idealismo perfetto, politicamente giusto, ma vuoto, sterile. Oggi non è politicamente corretto dire questo o fare questo, perché una legge può dire, nós stiamo vivendo questa idea do corretto, dell'idea bellissima, di una ideologia bellissima che non funziona, perché l'unica cosa che funziona è la parola, la trasformazione di Cristo Gesù, la parola di Dio. E oggi la Chiesa si diventa politicamente bella, politicamente corretta, e la gente sta morendo. I divorzi crescono e la Chiesa è in silenzio. I movimenti omosessuali crescono, criando delle leggi assurde, e la Chiesa O sesso fora do matrimônio diventa normale, e noi, per non perdere i figli, per non perdere gli amici, stiamo zitti. Siamo zitti, perché politicamente non è bello parlare di questo. La morale oggi decade e il nostro silenzio diventa morte. Aborto. E noi stiamo zitti, in silenzio. A corruzione, engano crescono e la verità diventa passiva. Noi abbiamo la verità. La Chiesa non può continuare in questo politicamente corretto e vedendo la morte che comincia a crescere di più e stiamo in silenzio per paura di perdere. Non possiamo parlare. Come non posso parlare di quello che c'è nella parola? Come non posso? Può essere perseguitato. Alleluia! Ma la Chiesa deve essere attiva e presente con l'autorità della parola di Dio per trasformare questa corruzione che esiste oggi nella morale. Troppa tolleranza nelle aree etiche e morali sta creando una Chiesa debole, insicura e senza convinzioni, una Chiesa senza certezza, che non serve a nulla. La Chiesa deve essere presente in questo senso della vita politica di un paese. E deve essere presente per dire che questo non è giusto, perché la parola di Dio ha l'autorità su questo. Non possiamo coinvolgersi politicamente. Come no? Crescono di qua politicamente, la Chiesa si allontana, si affasta, si indebolisce, e quando la situazione si diventa grande, le persone muoiono, non abbiamo fatto niente. Il mio Gesù metteva il naso sì, per dire che tu sei una volpe, stai sbagliando. Abbiamo parlato tanto di Martin Luther King, che ha combattuto. E noi dobbiamo essere una Chiesa basata sulla parola di Dio per dire questo no. Perché questo non è per il senso morale, nel senso di umano, ma nel senso biblico. Questo non è la libertà che Cristo ci ha insegnato. E perciò io devo difendere i valori che Cristo ci ha insegnato.
E questa che è la Chiesa viva. Tutte queste malattie che abbiamo letto qua sono le malattie che devono essere guarite e siamo noi come Chiesa che dobbiamo essere presenti e attivi. Le persone problematiche sono il concime della vita della Chiesa. E le persone più problematiche che entrano in questa Chiesa sono le persone che daranno più vita a questa Chiesa. Noi tante volte vogliamo creare quella caratteristica di una Chiesa così, così, così. Com tutti i membri seduti, belli, papà. Io non vedo Gesù così. Noi dobbiamo chiedere a Gesù, mandaci le persone più problematiche, perché questo darà vita alla nostra comunità. Noi non possiamo chiedere le persone belle, come noi pensiamo, le persone che Gesù vuole, e le persone problematiche sono vite. Perciò vita nella vita è entrare in questa storia della Chiesa presente nella storia della gente. Tu già hai pregato a Dio? Dio, le persone problematiche mi dà del regalo. Tu dirai, pastore, senza pregare io ricevo tantissimo. Ah, com'è bello, com'è bello. Io confesso, come io caio persona, ogni volta mi dà una voglia di uccidere qualcuno, di tão problematica che sono. Ma io penso, quando vado davanti allo specchio, anch'io sono molto problematico. E Gesù mi ha amato, mi ha guarito e continua a lavorare in me. Le persone problematiche sono benedizioni. Amém? Questa frase non tanto amém não, pastore. L'ultimo. Gesù aveva un sguardo per cercare una relazione, intimità con la gente. Luca 19, 5-10, personaggio conosciuto. Quando Gesù giunse in quel luogo, alzati gli occhi, gli disse: Zaccheo, scendi presto perché oggi devo fermarmi a casa tua e mangiare quella picanha che tu lo fa, ok? Questa è nelle migliori versioni qua che ci sono, ok? Ok. Zaccheo, scendi presto perché oggi devo fermarmi a casa tua. Ele si affrettò a scendere e lo accolse con gioia. Veduto questo, tutti mormoravano dicendo: è andato a alloggiarsi a casa di un peccatore. Ma Zaccheo si fece avanti e disse al Signore: ecco, Signore, io do la metà dei miei beni ai poveri. Se ho frodato qualcuno di qualcosa, gli rendo quadruplo. Gesù le disse: oggi la salvezza è entrata in questa casa, poiché anche questo è figlio di Abramo, perché il figlio dell'uomo è venuto per cercare e salvare ciò che si era perduto. Qual era il grande sogno per l'umanità? Perché Dio creò a te? Per stare vicino a te. Il sogno di Dio è camminare al tuo fianco. Dio andava sul giardino camminando com Adão e Eva, loro hanno deciso di abbandonare Dio. Ma il sogno di Dio è che la tua persona sia la compagnia, l'amicizia di Dio. E Gesù aveva questo. Zaccheo era dove in questo momento? In una barca pescando? Dove era Zaccheo? Sopra un albero. Era di bassa statura, era sopra un albero. E Gesù lo vide. Ah, questo ragazzo vuole stare con me. Zaccheo, scendi, vai a casa tua. Ho fame, io voglio mangiare qualcosa. Gesù mangiava, beveva. É stupendo questo Gesù, no? Era a casa di peccatori, a gente si mormoravano. Gesù ha incontro com Zaccheu. Dio Padre vuole camminare con noi. Gesù dimostra questo. La persona di Dio, che è una persona che noi possiamo vivere e sentire, vuole e desidera camminare con noi. Dio ci ha creato per questo, perciò quando Gesù vide Zaccheu, uau! È con questo che anch'io vorrei camminare. Gesù dimostra il suo desiderio di stare insieme e quello che ha dimostrato il desiderio di vedere Gesù. Quando tu desideri di camminare con Dio, tu apri il tuo cuore e Lui entra. Penetra nel tuo cuore e nella tua vita e trasforma. E ti fa una nuova creatura. Gesù viene a casa tua per mangiare. E tu dirà: ma io non mai ho visto Gesù venire a casa mia. Invita o pastore che può essere in quel momento, ok? Io vado a casa tua per mangiare e dirò che Gesù è stato là. Che Gesù è con me. O quanto è prezioso questo, carissimo, avere un Gesù, un Dio che vuole stare con me al mio fianco e mi vede su quell'albero. Vieni,
O sguardo verso Zaqueu era um sguardo de um caminhar insieme, de intimidade. Guardare oltre, vedere l'opportunità di creare intimità con quella gente. Io vado a creare un'amicizia. Io vado a prendere cura, a camminare con quella persona. Io non giudico a nessuno. Io comincio a creare intimità. E dopo questa persona sarà trasformata. Mangiare insieme con Matteo significa avere intimità con Zaqueu. Avere intimità con lui. Perciò dare vita nella vita è che noi dobbiamo iniziare a avere una vita più presente nella storia degli altri. Come è stata questa settimana? Tu hai avuto delle chiacchiere con le persone che non credono ancora in Gesù? Se tu non hai avuto, carissimi, tu stai perdendo un grande momento. Tu hai avuto dei incontri di trasformazione. Chi guarirà la persona che lavora al panificio, o benzinaio? Chi guarirà quella persona al cassa del supermercato? Chi guarirà il barbiere? Chi guarirà il tabaccaio? Chi guarirà il vicino di casa tua? Chi guarirà? Sei tu. E não spostare all'altro, sei tu. Sei tu che Dio ha chiamato a essere la differenza. E è interessante che tutti i personaggi che Gesù, che ho parlato qua e che Gesù ha guarito, erano personaggi che davanti alla società erano rifiutati. Zaqueu aveva rubato, ladrone e adultério, Matteo aveva tradito. E Gesù prende queste persone e ama e trasforma. Così non erano gente perfetta e bella ai nostri occhi. Erano le persone molto difficili. Ma lo sguardo di Gesù era diverso dai nostri. Non sono io che devo insegnare Gesù. È Lui che mi insegna a avere un sguardo diverso. Perciò, carissimo, io vi lascio questa sfida pratica e vera. Cominciate a creare amicizie, vita nella vita dei tuoi amici o dei tuoi che tu só conosci per conoscenza, in un panificio, in un supermercato, in un mercato. Cominci a creare collegamento, intimità. Cominci a inviare dei messaggini ai tuoi amici. Può darsi che 10 diranno, non mi piace. Può darsi che uno ti dirà, il prossimo, quando arriva. Questa settimana ho inviato a una persona e lei ha detto, pastore, quando è il prossimo? Lei non è credente. Quando è il prossimo? La gente ha sete, ha fame. E noi abbiamo l'acqua e abbiamo il pane. E dobbiamo dare. Chi deve dare? Sei tu. Cominci a creare una rete di amicizia delle persone non della Chiesa. E tu vedrai le grandi cose che il Signore farà. È questa la tua missione sulla terra. Altrimenti viviamo qua a vuoto. Amen? Vita nella vita. Cambiamo la storia di tanta gente. È quello che Dio vuole fare nella nostra storia. Preghiamo. Nostro Padre, grazie per l'insegnamento che Gesù ci dà. Grazie o quanto è prezioso, Padre, vedere quello che Gesù fa. Grazie. E che noi possiamo avere il coraggio e la determinazione di essere più attivi nella storia delle persone intorno a noi. Nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen. Prima del momento dell'offerta, Stefano, puoi venire qua? Nós estaremos ascoltando qualche testemunhança. La Chiesa di Dio è la sua Chiesa, il suo popolo, la sua gente. E la parte delle decime offerte è la nostra responsabilità e il nostro piacere. E nós temos questo periodo chiamando le persone per dare una testemunhança o di fare una meditazione su questa importanza. E oggi Stefano falerà. Fala il microfono che lui può usare, no? Sopra il tavolo. Buongiorno a tutti. Il pastore ci ha chiesto a me e mia moglie a condividere il pensiero riguardo alla decima. Doveva essere anche qui Alessia, ma è il suo turno in una scuola domenicale, quindi sarò da solo. Quindi quello che dirò è quello che pensiamo io e mia moglie. Se non vi piace, non prendetevelo con il pastore, prendetevelo con me il pensiero. Nel Vecchio Testamento c'è un versetto, per favore.
lascio il tempo che fate in tempo a leggere. La parte che mi colpisce di più è quella che vedete evidenziata, mettetemi alla prova. Ogni volta quando arriva un versetto del genere io rimango di stucco, perché mi chiedo cosa mai abbia fatto l'uomo nella sua storia che il Signore, creatore di tutto ciò che vediamo e non vediamo, faccia una proposta ad un uomo del genere. Mettetemi alla prova. Quale tale buona opera dell'uomo nella sua esistenza dopo il peccato che ha fatto l'uomo che Dio dopo questo ha detto, dopo questo guarda, mettimi alla prova? Nessuna. Eppure è là, mettetemi alla prova. Allora nasce un'altra domanda, perché mai Dio dice all'uomo mettetemi alla prova? Perché è interessato molto più di noi, che noi abbiamo fiducia in quelle sue promesse, perché ci fidiamo di Lui. E allora il Signore dice, non ti fidi? Mettetemi alla prova. Faccio una domanda strana. Secondo voi Satana è interessato ai nostri soldi? Chi può rispondere? Di solito il pastore chiede se Dio è interessato. Faccio una domanda strana. Satana è interessato ai nostri soldi? Domanda? Volontario? Qualche altra opzione? Non è interessato ai nostri soldi, Satana. Ciò che è interessato è che noi prendiamo i nostri soldi, li stringiamo forte forte e diciamo tutto che quello che è qua è grazie a me, grazie al mio sudore, grazie alla mia fatica, intelligenza, sapienza, è grazie a me, sono io che ho messo là e se non fosse per me niente sarebbe arrivato qua. Quando ragioniamo così, festa. A Dio servono i nostri soldi? Assolutamente no. È Lui che ha creato ogni ricchezza che noi possiamo immaginare, quello che vediamo e non. Eppure non è interessato a soldi, è interessato che nel nostro cuore vive un profondo sentimento di riconoscenza a Lui, che se non fosse per Lui non sarebbe arrivato niente in casa nostra. Esperienza personale. Nella nostra vita di famiglia ci sono stati vari periodi di mucchi grassi, periodi di mucchi magri. E la cosa più che mi sbalordisce di più è che in entrambi i periodi la stessa domanda mi veniva in mente: ma tutti questi soldi dobbiamo portare in chiesa? Sì, dobbiamo, ma soprattutto vogliamo, perché se non fosse per Lui non sarebbe neanche quello, sarebbe zero, anzi meno di zero, perché le uscite sarebbero state comunque. In questo versetto c'è un termine che sono sicuro a parecchi dà fastidio: decime. Ho già discusso con un po' dei miei amici, persone, decima sì, decima no, decima Vecchio Testamento, ma c'è legge, obbligo, noi siamo sotto la grazia. Bene, io mi permetto di dire, lascia stare il 10%, dimentica il 10%, comincia a portare il 30, 50, comincia a portare il 5, ma comincia a fare qualcosa. Smettiamo di nascondersi dietro grandi riflessioni teologiche, decima sì, decima no, e passiamo anni a riflettere, nel frattempo quando ogni giorno il Signore di giorno in giorno ci porta in avanti e dà più di quello che abbiamo bisogno. Non vuoi dare niente? Lascia stare, non portare niente. Non portare né 10, né 50, né 5, non portare niente. Anzi, una cosa ti chiedo di portare: il tuo cuore davanti a Dio, e chiedi che possa trasformarlo in un cuore sincero, un cuore pieno di gratitudine, riconoscente che se mai è arrivato qualcosa a casa tua oggi è perché il Signore ci ha pensato prima che tu ti svegliassi, Lui ha già messo là sul tavolo, e vai avanti così. Se tu hai un cuore sincero, riconoscente, ma la paura che dando la decima ti blocca, che non arriverai a fine mese, torniamo qua. Mettetemi alla prova in questo, dice il Signore degli eserciti. Vedrete se io non vi aprirò le cataratte del cielo
e non verserò su di voi tanta benedizione che non vi sia più dove riportarla. Che il Signore ci benedica in questo. Amen? Mettiamo il Signore alla prova? Alleluia. Facciamo questo momento di offerta. Cantiamo il cantico che è? Ciò che ha fiato, dia lode al Signore. Ciò che ha soldi, fa l'offerta in questo momento al Signore. Possiamo stare in piedi, carissimi? Cantiamo, adoriamo, offriamo e facciamo questo con la gioia nel Signore. Mi hanno detto che deve venire nella corsia di centro e ritornare per la corsia laterale. Ma è importante che venite qua per la corsia di centro, ok? Va bene? Facciamo questo momento di ringraziamento al nostro Signore con le decima e l'offerta. E c'è anche un maialino qua per l'offerta missionaria, ok? Non dimenticare. per ogni offerta, per ogni decima, Signore, portata al tuo altare, Signore. Riceve così, Signore, il nostro ringraziamento, la nostra lode, la nostra adorazione, Signore, anche sotto forma di offerta, Signore, perché ti siamo veramente grati, Padre, per tutto ciò, Signore, che tu compi nella nostra vita, Signore. Grazie, Padre, la tua Chiesa ti ringrazia e chiediamo che tu continui a benedire le nostre vite, benedire questi soldi, Signore, che vengono amministrati secondo il tuo volere, Padre, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Potete accomodarvi? Grazie a tutti voi per il periodo anche che avete pregato per me e per Astrid, un periodo molto interessante. Potete immaginare 3 mesi a casa della suocera? Sono rimasto là 3 mesi a casa della suocera e preparando anche il cibo per lei. Ok, sì. Grazie per questo momento. E è prezioso sapere che noi dobbiamo seguire tutti i procedimenti. Ci sono tanti procedimenti che noi non siamo d'accordo, ma sono tanti procedimenti che noi dobbiamo dire sì e tutti. È obbedienza, è questo che Dio ci insegna, ok? Possiamo parlare, ma dobbiamo seguire i procedimenti. E grazie perché la Chiesa sta seguendo, e questo è prezioso. Ci sono delle avvisi, Adriano? Ok. Incontro preghiera, giovedì, ok? Qua in chiesa, Belluni anche a Conegliano, alle ore 20 sempre. Ok? Incontro verrà da Scuola Biblica Domenicale questa settimana. Venite. Dopo di parlare con Esther, di vedere anche questo senso di pregare con le persone che sono distanti, vedere come fare anche questo. Ma carissima, la preghiera trasforma. Piccoli gruppi, abbiamo ancora 2 o 3 settimane, tante opportunità qua. Finito? Penso che è questo. Ciao.